Buongiorno, pace, shalom, la shalom di Gesù Cristo. Andiamo a leggere. Oggi dobbiamo leggere la lettera ai Romani, capitolo 8, la prima parte. Che Dio vi benedica grandemente. Andiamo alla lettura. Comincia così. Non c'è dunque più nessuna condanna per quelli che sono in Cristo Gesù. Ok? Oggi, in questi tempi di oggi, ci sono molte persone sull'internet che fa la condanna alla Chiesa di Gesù, fa la condanna, tutto predicano giustizia, santificazione, ma forse anche quella persona non è giusta, forse anche não vive em santità. Ma è la Bibbia che dice, quando noi dobbiamo predicare la Bibbia, non le nostre parole. Ci sono molte persone che vogliono correggere altri, mas tu devi parlare aquilo que a Bíblia diz. Cosa la Bibbia dice? Veramente dobbiamo essere giusto, veramente dobbiamo essere santi, però predica la parola. Cosa dice la parola di Dio? Non c'è dunque più nessuna condanna per quelli che sono in Cristo Gesù. Perché aveva, in quell'epoca, nell'inizio della Chiesa, già aveva molte persone che portava condanna, como está escrito qui, condanna alla Chiesa, fino hoje. E continuiamo a leggere, poiché la legge dello Spirito che dà vita in Cristo Gesù ci ha liberato dalla legge del peccato e della morte. Noi che siamo in Gesù Cristo abbiamo una legge, e questa legge viene dallo Spirito Santo. È una legge che ci parla nel cuore, che ci parla nel tuo ragionamento, se tu lascia Dio parlare, perché a volte noi non lasciamo. Allora, se noi lasciamo che Dio parla con noi attraverso lo Spirito Santo. E questa legge è dentro noi. La legge che è dentro noi, che viene dallo Spirito Santo, ci aiuta a capire cosa è santo, cosa non è santo, cosa è giusto, cosa non è giusto. Ok? E questo dice così, poiché la legge dello Spirito che ti dà vita in Cristo Gesù ti ha liberato dalla legge del peccato e della morte. Infatti, ciò che era impossibile alla legge antica di Mosè, okay? Quello che era impossibile alla legge, perché la carne la rendeva impotente, Dio lo ha reso possibile, mandando il proprio figlio in una carne simile a quella del peccato. Ele ha condannato il peccato nella carne. Alleluia. Glória a Dio. In questi giorni ci sono molti gruppi
su YouTube, su Facebook, che dicono devi ritornare alla legge di Mosè. Ma queste persone non hanno capito cos'è la salvezza in Cristo Gesù. Non hanno capito niente. E ora abbandona la salvezza, va indietro, ok? Fa parte della apostasia, della fine del tempo. Perché qui dice, e cosa succedeva? Prima che nessun israelita ha compiuto tutta la legge. E doveva compiere tutta la legge. Se ti manca una legge, allora tu non hai compiuto la legge. E la volontà umana, che la carne è la volontà umana. La carne da sola non fa niente. Quando tua anima va via, la carne rimane caduta, non fa niente. La carne che la Bibbia dice è la tua volontà. E quando loro leggevano la legge e diceva non fa questo, non fa quello, non fa quello, non fa quello, allora il desiderio era di fare quello che non poteva, come Eva e Adamo nel giardino. C'era quell'albore, non puoi mangiare quell'albore. Allora ha cominciato a pensare, perché non possiamo mangiare quell'albore? C'è la conoscenza del bene e del male. E perché noi non possiamo conoscere? E perché noi non possiamo mangiare? E così. La serpente per noi portoghesi, il serpente che per voi italiani è il serpente. Non è il diavolo. Il serpente è quelle non lo so se posso dire un animale, c'è un altro nome, e ora non viene alla testa. E lì nel proprio giardino dell'Eden, del paradiso, aveva il serpente. E la Bibbia dice che il serpente era sagaz, non lo so se capisci cos'è sagaz, non so. É perché ci sono alcune parole che io so parlare appena in portoghese. Ma il serpente ha guardato su Adamo e Eva, forse loro guardavano molto quell'albore. Il diavolo è entrato nel serpente. Penso che per voi serpente è maschile, non lo so, in portoghese è femmina. Noi parliamo come femmina. Ma ok, il diavolo è entrato in quel serpente, e quel serpente è andato a chiacchierare con Eva e Adamo. Guarda che quando la cosa è proibita, la tentazione è grande. E quando Mosè ha scritto tutta la legge, 10 comandamenti, ma non appena 10 comandamenti, 613 altri comandamenti più piccoli, ma ci aveva degli altri. Non si parla comandamenti esattamente, ma sono le regole, forse come dogmi. E c'era
c'è ancora nella legge di Mosè, la Torah, 613 comandamenti. Quelli 10 comandamenti grandi, più grandi, e quell'altri ordinanze também si dice, le ordinanze, forse. Ok, voi capiscono. È così che qui spiega che la carne, il desiderio umano, quando tu dici non fa quello, il desiderio umano è di fare quello. E poi Gesù è venuto, è morto per noi. E attraverso la fede noi possiamo uccidere questi desideri di fare il male. E noi dobbiamo volere, perché il desiderio appare fino oggi di fare il male. Ma noi dobbiamo guardare cosa Gesù ha detto. Perché a volte noi facciamo ancora la nostra volontà. Ma è terribile perché facciamo degli sbagli, andiamo nel nostro desiderio, che è la carne, la volontà della carne. Ma grazie a Dio che attraverso Gesù, tranne Gesù Cristo, la morte di Gesù, tu puoi chiedere perdono. Ogni volta che tu ti sbagli, tu puoi chiedere perdono a Lui. Amen. Amen, glória a Dio. Perché la giustizia della legge si adempisse in noi, che non camminiamo secondo la carne, ma secondo lo Spirito. Questa carne è la nostra volontà. Quelli infatti che vivono secondo la carne, secondo i vostri desideri, pensano alle cose della carne. Quelli invece che vivono secondo lo Spirito, alle cose dello Spirito. Quando noi siamo sempre attenti a quello che la Bibbia dice, stiamo sempre leggendo il Vangelo di Cristo, sempre leggendo quello che l'Apostolo Paolo ha detto, noi abbiamo questi desideri di obbedire. Amen, glória a Dio. Perché lo Spirito di Dio è con noi e mette quelli desideri di obbedire quello che Gesù ha detto, quello che Paolo ha detto. Ok? E qui dice, ma i desideri della carne portano alla morte, mentre i desideri dello Spirito portano alla vita e alla pace. Alla pace, perché quando tu non pecca, quando tu non fai dei peccati, tu stai in pace, grazie a Dio. Infatti, i desideri della carne sono in rivolta contro Dio, perché non si sottomettono alla sua legge e neanche lo potrebbero. Quelli che vivono secondo la carne non possono piacere a Dio. Amen. Voi però non siete sotto il dominio della carne, ma dello Spirito, dal momento che lo Spirito di Dio abita in voi. Se qualcuno non ha lo Spirito di Cristo, non gli appartiene. E questo è molto importante. L'importante oggi non è predicare la legge di Mosè, ma predicare che c'è lo Spirito Santo che ci aiuta a fare quello che Gesù ci ha chiesto, quello che Paolo ci ha chiesto, ok? Deve avere lo Spirito Santo. Oggi non si parla più dello Spirito Santo. Le persone predicano che tu devi fare così, devi fare così, ma non predica sullo Spirito Santo. Senza lo Spirito Santo, nessuno obbedisce a Dio
não obedecem a Jesus, sem o Espírito Santo, nós não riusciremos. Eu não riesco, tu não riesci a obedecer a Deus, a fazer a vontade de Deus, se não há o Espírito Santo. Amém. E anche não appartiene a Jesus. O Espírito Santo é muito importante, porque através do Espírito Santo que nós agora siamo de Jesus Cristo. Ok? Aqui está escrito, o Espírito de Cristo. Está escrito così, se qualcuno non ha lo Spirito di Cristo, non gli appartiene. Lo Spirito di Cristo è lo Spirito Santo. Ci sono delle religioni che credi in molti spiriti, molti. Ma sta con lo Spirito Santo di Gesù? Andiamo avanti. E se Cristo è in voi, il vostro corpo è morto a causa del peccato, ma lo Spirito é vita a causa della giustificazione. E se lo Spirito di colui che ha risuscitato Gesù dai morti abita in voi, colui che ha risuscitato Cristo dai morti darà la vita anche a vostri corpi mortali, per mezzo del suo Spirito che abita in voi. Nós bisogniamo del Spirito. Nós bisogniamo del suo Spirito, del Spirito di Gesù. Una persona non è salvata se non c'è lo Spirito di Gesù. Aleluia. È lo Spirito di Gesù in noi che come si dice, che è una prova che tu stai con Gesù. Andiamo avanti. É uma testemunhança. O Espírito de Jesus em nós é uma testemunhança que nós appartiemo, como se appartiemo forse a Jesus. Com o Espírito su de nós. Espírito de Jesus Cristo. Ok? E dice, anche ai vostri corpi mortali per mezzo del suo Spirito che abita in voi. Così dunque, fratelli, noi siamo debitori, ma non verso la carne per vivere secondo la carne, poiché se vivete secondo la carne, voi morirete. Se invece con l'aiuto dello Spirito, voi fate morire le opere del corpo, vivrete. Attraverso lo Spirito fatiamo morire l'opera della carne, del nostro desiderio del corpo, ok? E allora possiamo vivere. Come possiamo vivere con Cristo? É dicendo per noi stesso, non posso fare quello che non è da Dio. A questo tu uccidere la volontà della carne. Tutti quelli infatti che sono guidati dallo Spirito di Dio, costoro sono figli di Dio. E voi non avete ricevuto un spirito di schiavi per ricadere nella paura, ma avete ricevuto un spirito di figli adottivi, per mezzo del quale gridiamo, Abba Padre, alleluia, glória a Dio, dobbiamo gridare, Abba, Padre. Abba è ebraico, è padre italiano, ok? Lo Spirito stesso attenta al nostro spirito che siamo figli di Dio. E se siamo figli
siamo anche eredi di Dio, co-eredi di Cristo, se veramente partecipiamo alle sue sofferenze, per partecipare anche alla sua gloria. Nel protestantismo não se parla de sofferenza. Nel protestantismo dice Gesù já fatto tutto, tu non bisogna fare più niente. Ma la Bibbia dice che c'è la sofferenza. Partecipiamo alle sue sofferenze per partecipare anche alla sua gloria. Paulo ha predicato questo. Guarda cosa Paulo ha predicato alla Chiesa. Non segue questo modernismo nella Chiesa attuale, sia qualunque Chiesa. Qualunque. C'è un modernismo. Tutto posso fare. No, non è tutto che possiamo fare. Non hanno capito cosa Paulo ha detto. Paulo ha detto che tutto lui soffriva per Gesù. Quando Paulo ha detto tutto posso, sta dicendo di soffrire per Gesù. Ma oggi le persone prendono il Vangelo al contrario e predica per essere ricco. Dobbiamo essere ricco, tutto posso fare tutto. No, non possiamo fare tutto, perché se facciamo tutto sbagliamo. Ok? Dobbiamo aver cura. Allora, io ritengo infatti che le sofferenze del momento presente non sono paragonabili alla gloria futura che dovrà essere rivelata in noi. La creazione stessa attende con impazienza la rivelazione dei figli di Dio. Essa infatti è stata sottomessa alla caducità, non per suo volere, ma per volere di colui che l'ha sottomessa e nutre la speranza. Finiamo qui anche la creazione. Qui si dice della creazione. Qui dice la creazione stessa attende con impazienza la rivelazione dei figli di Dio. Anche la creazione soffre per conta del peccato umano. Anche la natura soffre. Per questo che ha le stazioni dell'anno non è più come prima, perché sta soffrendo, ok? Per conta dell'umanità. E che dice così, la creazione stessa attende con impazienza la rivelazione del Figlio di Dio. La natura, il pianeta Terra, sta impaziente aspettando la rivelazione dei veri figli di Dio. Allora vi lascio, alla prossima, che Gesù vi benedica. Se vuoi iscrever su YouTube, c'è il canale Bibbia ogni giorno, su YouTube, Elena. E anche la pagina, c'è la pagina Facebook, la pagina Facebook Bibbia ogni giorno, e c'è il canale di YouTube
Bibbia ogni giorno, Elena. Dio vi benedica. Alla prossima. Shalom, shalom.